Pure illusioni Ori puri, fusi dal sole, liquidi bagliori danzanti nella luce del giorno, gocce di gialla melassa in sospensione su acque sabbiose e dissetanti per un corpo senza più raggi, ma che ancora assorbe il sole e lo rimanda intorno a consolare il buio sceso troppo presto. Puri ori, lave rosse e fumanti, ventosi giorni in viaggio verso i tramonti e la creazione che si colorano di rame, di fili e pagliuzze iridescenti e si tengono per mano perché sanno che stando insieme si ritroveranno. Pure illusioni li sosterranno, li seguiranno e mentre tutti dormono i giorni più attesi altrove si risveglieranno. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!